Ciao a tutti! Se avete appena scoperto Chicken Road 2, questo video fa proprio al caso vostro. Vi spiegherò come funziona il gioco e vi mostrerò anche come potete giocare facilmente già dalla prima volta. E tutto questo senza alcuna pressione. Allora, Chicken Road 2 è un gioco basato sulle decisioni. Controllate un piccolo pollo che salta da un tombino all'altro e, a ogni salto, avete una scelta. Potete continuare a giocare per aumentare la vincita oppure prendere subito i soldi. Ogni piastra mostra un moltiplicatore. Più andate avanti, più alto sarà il moltiplicatore. Ma dovete tenere a mente che anche il rischio aumenta. Ci sono diversi livelli di difficoltà. C'è la modalità facile, che è la più stabile, la modalità media e la modalità difficile. E queste tre modalità offrono moltiplicatori più alti, ma richiedono anche maggiore attenzione, come vi ho già detto. Quindi, prima di giocare, vi consiglio di utilizzare il link sicuro che trovate nella descrizione. Vi permette di giocare su una piattaforma affidabile con prelievi semplici e veloci. Penso che questa sia la cosa più importante, soprattutto quando si inizia. Quindi, ora giocherò per qualche secondo per mostrarvi concretamente come funziona. Comincio con una piccola puntata, in modo rilassato, in modalità facile. Faccio qualche salto, senza cercare di andare troppo lontano. Come potete vedere, il gioco è semplice e piacevole. Si capisce molto rapidamente cosa succede e in questo momento decido di incassare le vincite. Questa è una buona abitudine, soprattutto all'inizio. Ci sono parecchie strategie diverse per giocare in modo intelligente e cercare di vincere soldi. Ma non dimenticate, il principio di base rimane lo stesso, giocare con calma e soprattutto sapere quando fermarsi. Dunque, Chicken Road 2 è un gioco accessibile, soprattutto se ci si prende il tempo di capirne il funzionamento. Se si gioca in modo semplice e ragionato, si può iniziare nelle migliori condizioni. Quindi vi ricordo, il link sicuro è nella descrizione. Se volete giocare su una piattaforma affidabile e incassare facilmente le vostre vincite, non esitate. Se siete principianti, questa è chiaramente la scelta migliore. Iniziate subito. A presto allora!